Notte nella selva Guaruna, tratto dai racconti delle rose di Atacama, pubblicato nel 2000. Non conosco l'uomo che si ferma sulla riva del fiume, che respira a fondo e sorride, riconoscendo i profumi che aleggiano nell'aria. Non lo conosco, ma so che quell'uomo è mio fratello. Quell'uomo, conscio che il polline viaggia appeso all'arbitraria volontà del vento, ma sogna fiducioso la fertile terra che lo aspetta. Quell'uomo è mio fratello. Sa molte cose mio fratello. Sa, per esempio, che un grammo di polline è come un grammo di sé, dolcemente predestinato al fango germinale, al mistero da cui si innalzerà vivo di rami, di frutti e di figli, con la meravigliosa certezza delle trasformazioni, dell'inizio inevitabile e della necessaria fine. Perché ciò che è immutabile racchiude il pericolo dell'eterno e solo gli dèi hanno tempo per l'eternità. Quell'uomo che spinge la sua canoa sulla spiaggia di sabbia fine e si prepara ad accogliere il miracolo che ogni sera nella serva spalanca le porte del mistero, quell'uomo è necessariamente mio fratello. Mentre la tenua resistenza della luce diurna si lancia a vincere amorosamente dall'abbraccio della tenebra, lo ascolto sussurrare alla sua imbarcazione le giuste parole che merita. Ti ho incontrato quando eri appena un ramoscello, ho pulito il terreno che ti circondava. Ti ho protetto dal tarlo e dalla termite, orientato il tuo tronco verticale e quando ti ho abbattuto perché fossi il mio prolungamento in acqua, per ogni colpo d'ascia che mi sono segnate di cicatrici le braccia. Poi, ormai sul fiume, ho promesso che assieme avremmo continuato il viaggio iniziato al tempo in cui eri seme. Ho tenuto fede alla mia parola, siamo in pace. Allora quell'uomo contempla come tutto cambia, come tutto si trasforma nel preciso istante in cui il sole si stanca ad essere mille volte minuscolo, moltiplicato nelle squame d'oro che trascinano i torrenti. La selva spegne il suo intenso colore verde, il tucano nasconde lo splendore delle sue piume, le pupille dei coati non riflettono più l'innocenza dei frutti. L'infaticabile formica smette di trasportare il mondo fino alla sua conica dimora. Lo giacarè decide di aprire gli occhi perché le ombre gli mostrano quanto ha evitato di vedere durante il giorno. Il corso del fiume si fa placido, ingenuamente ignaro della sua terribile grandezza. Quell'uomo che dispone sulla spiaggia i suoi amuleti protettori, le pietre verdi e azzurre che terranno il fiume al suo posto, quell'uomo è mio fratello e con lui guardo la luna che a tratti si mostra fra le nuvole, inondando d'argento le chiome degli alberi. Lo sento mormorare, tutto è come deve essere. La notte indurisce la polpa dei frutti, risveglia il desiderio degli insetti, calma l'inquietudine degli uccelli, rinfresca la pelle dei rettili, fa danzare le lucciole. Sì, è tutto come deve essere. In cima al suo altare di pietre, arrotolata sulla maledizione del suo corpo, l'anaconda alza la testa a osservare il cielo con l'innocenza di chi è irrimediabilmente forte. I suoi occhi gialli sono due gemme assenti, lontane dal rumore dei felini che con la fame attaccata alle costole fiutano le loro vittime, dalla brezza che in questo periodo senza piogge trasporta instancabile il polline fino alle radure aperte dall'ingegno e della meschinità di altri uomini o dall'elettrica crudeltà del fulmine. Quell'uomo che ora sparge sulla sabbia i semi di tutto ciò che cresce nel suo territorio d'origine per poi distendervi sopra il corpo stanco, quell'uomo è il mio imprescindibile fratello. Sono duri i semi del cuscolì, ma gli porteranno fin dentro i sogni tutte le bocche ansiose che nel momento dell'amore hanno assaporato il loro gusto agrodolce. Sono ruvidi i semi della chiote, ma la loro polpa rossa ha decorato i volti e i corpi delle prescelte. Sono acuminati i semi dell'ayahuasca, forse per nascondere la dolcezza del liquore che se ne ricava, un liquore che, bevuto sotto la saggia protezione degli anziani, fa svanire il tormento dei dubbi senza dare risposte, ma rendendo più ricca l'ignoranza del cuore. Su un ramo alto che le protegge dal bruma, le scimmie sussultano scorgendo un bagliore lontano. È quell'uomo, mio fratello, che ha acceso il fuoco e mi invita con lui a dividere le sue cose, mentre mormora piano. Tutto è come deve essere. Il fuoco attrae gli insetti, il giaguaro e il formichiere osservano da lontano. Il poltrone e la lucertola vorrebbero avvicinarsi. Lo scarafaggio e il millepiedi spuntano tra le foglie. Le lingue fiammeggianti dicono che il legno arde senza rancore. Sì, tutto è come deve essere. Quell'uomo, mio fratello, mi insegna che deve avvicinare i piedi al fuoco e con la cenere tiepida rimediare ai danni provocati dal lungo cammino. La penombra copre i tatuaggi e i segni che si è dipinto sul volto, ma la selva conosce la dignità della sua tribù.
l'alto rango che attesta nei suoi rodamenti. Avvolto dalla notte, è semplicemente un uomo della serva che osserva la luna, le stelle, le nuvole che passano, mentre ascolta e riconosce ogni suono che nasce nel fitto degli alberi, il terrificante grido della scimmia fra gli artigli del felino, il monotono telegrafo dei grilli, il veemente sbuffo dei cinghiali, il sibbalo del crotalo che maledice la sua velenosa solitudine, i faticosi passi delle tartarughe che vanno a deporre le uova sulla riva, il respiro quieto dei pappagalli ammutoliti dall'oscurità. Così lentamente si addormenta, grato di essere parte della notte nella selva, del mistero che lo affratella, alla minuscola larva e al legno che scricchiola quando si tengono i muscoli centenari di un bambù. Lo guardo dormire e mi sento felice di dividere con lui il sereno mistero che delimita lo spazio fra le tenere domande della vita e la definitiva risposta della morte.